Buongiorno a tutti amici di mattoscacco.com, oggi sono qui che ho voglia di provare la nuova webcam che mi è arrivata e quindi proviamo a fare una partita rapida, speriamo che vada bene. Ok, avversario bene, partire coi neri ci piace sempre, però dai, se non altro andiamo andiamo a giocare cose che ci piacciono. Partite di donna ci piacciono sempre. Il mio avversario probabilmente è del 98, VWJ in 98, della Siria. Siriano, bene. Vediamo se riusciremo a sfangarla questa partita. Allora, sta ragionando, secondo me, adesso sì, ecco esatto, pensavo proprio che sarebbe continuata in codesto modo. Cavallo F3, cavallo BD7, alfiere D3. Ok, se lui ritarda l'alfiere D3, ritardo anch'io la cattura, perché questa cattura va fatta proprio quando c'è il guadagno di tempo. Quindi devo fargli fare... Sta ritardando ancora, però questa volta ha giocato B3. Questa volta ha giocato B3 e a questo punto io me la arrocco. Perché non arroccare, no? Ora su alfiere di 3 ci sarà un bel po' di pressure. Ok. Questo amico Fritz mi sta giocando in questo modo e quindi bisogna reagire. Perché se non si reagisce, qua la vedo molto tragica. Quindi bisogna trovare il modo di reagire il prima possibile. Perché si sta espandendo molto bene. Allora, qui cosa possiamo fare? Fammi pensare a cosa si può fare senza incorrere in troppi problemi. Vediamo se riesco a progettare una spinterellina. Allora, seguirà a breve un cavallo N5, non appena lui riesce a organizzare le sue forze, quindi noi dovremo cercare di neutralizzarlo il prima possibile. Intanto, mi viene in mente subito un B6 per far uscire l'alfiere da questo lato. Vediamo se ci sono altre cose che ci possono venire in mente. Sì, devo dire che non mi fa impazzire questa situazione che si è venuta a creare, ma adesso la risolviamo. Sì, facciamo così, così dopo alfiere gli mettiamo anche la torre on the face e sono abbastanza felice e contento. Mi aspetterò un alfiere di 3, dove io farò tra l'altro H6. Sì, farò H6 e lui potrà fare anche H4, cavallo G5. Interessante. Interessante, chissà tra l'altro dove arrocca, magari mi arrocca anche lungo sto tizio qui. Capito, capito, perché questi siriani sono strani. Ok, sì, potrei fare questa. È il momento di fare questa. Ci togliamo da tutte le varie rotture, attacchi, qui va bene. E direi che gioco questa, che è abbastanza scontata, e vediamo come reagirà il nostro amico. Il nostro amico ha messo la torre sulla colonna D, c'è un nostro amico che ci sta seguendo, e io metterò la torre sulla colonna C, probabilmente. Vediamo cos'altro si può fare in questa situazione. Sì, una torre in C8 credo che non guasti mai. Torre C8, donna C7 e sono felice. Alla fine mi basta poco per far felice, ragazzi, mi basta poco. Ok, ok, potrebbe esserci anche un'idea di spintarella. Potrebbe esserci un'idea di spintarella di luna. Vediamo un po'. Ok, potrei giocare questa, ma avendo spinto CC6 è un po'... insomma, non mi fa impazzire. Vediamo in che altro modo poter continuare questa partita. Vedere sempre donna C7. Donna C7 potrebbe sempre funzionare. Potrebbe sempre funzionare. Donna C7, perché no? Su questa catturo. Sì, dai, donna C7 dovrebbe
sicuramente funzionare. Dopo chiaramente le andiamo a analizzare per cercare di capire chi ha sbagliato come, dove, quando. Vediamo altre cose che possono accadere in questa situazione. L'unica cosa che io temo è quando lui riuscirà col supporto di quest'alfiere a controllare la casa E5, lì sarò... Questa cosa è una blanderata, catturo, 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 ci sono le scoperte sulla donna e quindi lui potrà fare tipo cavallo qui. Quindi questa la poteva fare. In effetti il mio alfiere in E7 era meglio in D6 probabilmente, perché adesso faccio alfiere D6 e lui fa F4 ed è molto comoda da giocare, a meno che io non faccio così, lui cattura e io vado di cavallo D7, però lui c'ha F4 lo stesso. Che ne dite? C'è F4 lo stesso. Quindi che fo? Facciamo quelli che catturano, perché se non catturo... Vabbè, facciamo quelli che catturano, va? Pedone in E5 non mi fa impazzire. Se ora io catturo di donna, abbiamo detto che lui cattura qui col cavallo, però ci potrebbe anche stare. Io posso andare con la mia donna in G5. No, non posso andare, altrimenti perdo l'alfiere. Ok, niente, come dicevamo, cavallo di 7, penso che a questo punto... Oppure posso fare pedone per C4, se lui cattura io catturo, guadagno il tempo sulla donna, tac, tac. Quindi pedone C4 anche sembra essere interessante. Pedone C4, se lui cattura... A questo punto io catturo di donna e lui non c'ha più il guadagno di materiale. Quindi pedone C4... Non vorrei sbagliarmi. Oddio. Pedone C4, pedone per cavallo, alfiere, alfiere, donna, torre. Torre. Vabbè, sicuramente potrebbe essere interessante anche la sua di continuazione. Questa qui finale dove prende la torre, il cavallo, non lo so. Non lo so, a questi livelli come potrebbe continuare. Chissà che cosa giocherà adesso. Spero che non mi sia sfuggito nulla in fase di calcolo, perché quando mi ritrovo a giocare così velocemente possono succedere, può succedere di tutto. Quindi pedone per C4, adesso dovrebbe catturare, presumo, con l'alfiere, a meno che lui non sia un folle e non ha in mente di fare altre cose ancora più folli che non ho calcolato. Ok, catturo l'alfiere, abbiamo detto. Ora la donna dove la deve togliere? Ok, catturo qui. You're gonna see me shine, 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 shine. Walking on beams of light, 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 light. Ok, la situazione mi piace, un pedone in più. E là, ma basta fare ste mosse. Ok, lui sta sacrificando, torniamo indietro, lui sta sacrificando un cavallo per ottenere praticamente l'impedonatura, perché io adesso questo io lo catturo, adesso vediamo con quale pedone, poi lui mi cattura qui, però penso che questo sia proprio scorretto a livello di sacrificio, perché è vero che mi doppia i pedoni, ma è anche vero che non riesce neanche a darmi scacco con la donna, per dirti, deve fare un po' di manovre. Quindi capiamo con quale cavallo, con quale pedone catturarti. A distinto direi questo, non so perché. Questo crea una bella struttura, però l'alfiere è un po' immobilizzato, a meno che l'alfiere poi non lo faccia rientrare in gioco in questo modo. Quindi sì, probabilmente qui, su torre qui tolgo la donna e va bene, va bene. Catturo... Va bene, dai, gli scacchi mi dicono che bisogna giocare in modo corretto. Anche perché se catturo con questo, dopo questa è più brutta. Così dovrebbe funzionare. Ok, facciamo il pre-move di cattura sull'alfiere. Non so, ha sbarrellato qui il mio avversario. Ha sbarrellato e non sopportava
ok, è andata chiaramente in questo modo, non riusciva a supportare il peso di queste mosse. Ok, adesso se io riesco a cambiare le donne sono felice. Se lui mi fa questa, io gli ripiazzo la donna in the face e sono felice. Quindi è importante essere felici e cambiare le donne. Questo è il nuovo mantra di vita. Altre cose, se non vogliamo fare i cacassotto, no, questa non si può fare perché metterei tutti i pedoni sul bianco e c'ho l'alfiere bianco. Quindi dovrò giocare tipo... Vabbè dai, la faccio questa. Scacco, donna davanti. Lui può scappare qui. Che faccio? Vabbè dai, va bene, così mi piace. Così mi piace. Scacco, potrei anche togliere il re con l'idea di mettere la torre in the face. Potrei anche togliere e mi piace come idea. Tolgo il re, mi piace come idea. Re qui. Non è male, mi piace più di donna qui, perché questa qui è un po' da cacassotto. Invece questa con torre qui, attaccano qui, se io riesco a spingere mi piace parecchio. Spero di non dovermene pentire di tutto ciò. Se lui gioca F4 la prossima, io gioco questo. Lui gioca F4, io ho comunque torre qui. No, non ce l'ho più. Tac, F4 che perde il pedone, quindi non la può fare. Va bene, dai, proviamo a fare questa roba. Non mi convince, ma la faccio. Non mi convince, ma la faccio. Ho bisogno di essere aggressivo. Ok, questa me la immaginavo, però non capisco come si possa attaccare in questa situazione. Ok, vuole mettere la donna qui, la torre qui ed attaccare qui. Però, insomma, è un attacchino un po' povero, perché io metterò la torre in G6 che difenderà questo punto e il raddoppio anche con l'altra torre. Questa torre è molto forte perché mi chiude l'alfiere, quindi molto forte. F4 è sempre nell'aria e stavolta difende. F4 è sempre nell'aria, bisogna fare attenzione. F4 è nell'aria. Allora, facciamo così intanto. Donna qui, che mi piace. Così su F4 andiamo qui con la donna. Facciamo così. Sienda a me. Sienda a me. Sienda a me chi fa. Ok, quindi neutralizzata questa minaccia, su F4, e tra l'altro a me piacerebbe anche spingere questo, non appena sarà possibile. Al massimo gli triplico i pezzi. Alfiere, adesso devi attivarti. Questa idea qui di attivarti è sempre buona, anche eccolo qui, abbiamo detto, e adesso donna qui può andarci, no? Abbiamo detto così, no? E se abbiamo detto così, siamo coerenti. Rimaniamo coerenti con quanto detto. Ok, faccio il premove sul cambio. I premove sui cambi vanno sempre bene, mal che vada, la partita non andrà così. Ok, lui vuole portare in gioco anche l'altra torre, è chiaro, no? Con questa mossa. Però adesso col mio premove... Oh no, che cacchio ho fatto? Ok, così volevo fare. Google. Si è attivato Google. Ok, ha abbandonato. Mi sembra corretta come decisione. Andiamo ad analizzarla. Mi piacerebbe analizzarla però in realtà con chess. Andiamo ad analizzarla su chess. Ok, l'abbiamo messa qui. Andiamo a vedere la precisione. Buona, 96.3, molto buona, 85. Una partita equilibrata persa a causa di un errore, verissimo, verissimo. Qui hanno, che figata, start review, che figata, guarda qui come l'hanno implementato. Vabbè, comunque sono sempre per analisi manuale. Fino a qui tutto bene, alfiere di 6 è un pochino meglio. Alfiere 7 esiste anche questa, ma
It's not so good. Ok, arrocco, B6 va bene, H6 va bene, alfiere B7 va bene, torre qui ma andava bene subito, donna C7. Su questa cattura, cattura. Questa è un'imprecisione, avrei dovuto giocare questa. E lui avrebbe fatto F4 e onestamente non mi sarebbe piaciuta da morire. Questa è un'imprecisione perché se lui avesse fatto questa, io avrei potuto fare, questa non si poteva più fare, questa non andava bene per via di cavallo di 5, ah ok, c'era sempre l'alfiere sotto, quindi questa non si poteva fare, comunque sempre cavallo di 7 però va bene, sì, in realtà secondo me non cambiava troppo. Su questa lui che cosa ha fatto? Però se giocava B per C4, mossa che dice il computer, sarebbe andato con un vantaggio di più 1.4 e sarebbe stata interessante. Su cavallo di 7 sempre F4 probabilmente e qui sicuramente cavallo C5. Va bene, va bene, va bene. Però qui si è fatto ingolosire, su questa is a great move, non c'è più excellent move, e su questa alfiere per F6 blanderata, questa è blanderata totale, blanderata, buona la cattura, ok, va bene. Ecco, qui mi diceva di mettere la donna davanti, ho voluto fare il simpatico, ok, va bene, alfiere qui, questa ci stava. Ok, su questa, va bene, va bene. Ok, dai, sono abbastanza felice per come è andata. Diciamo che non sono felice al 100% perché ha fatto un mega errore, quindi non posso dire di aver vinto, posso dire che lui ha perso, e questo è diverso. Bene, spero comunque che vi sia piaciuta questa partita. Ci vediamo prossimamente con altri nuovi video. Ciao! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!